I legni sono conservati presso il Museo Correr di Venezia, dove c'è ovviamente una stampa della veduta e un'altra stampa è conservata alla Biblioteca Marciana. Quella sulla quale stiamo mostrando alcune immagini, è una riproduzione fatta negli anni 60 per una pubblicazione curata da Terisio Pignatti, che insegnava la storia dell'arte all'Università di Venezia. Ed è stato proprio Pignatti che per primo ha insistito sull'attribuzione della veduta a Jacopo de Barbari, che in passato è stata attribuita anche a Dürer, tanto per fare un esempio, un nome. E tra le altre cose che il professor Pignatti ha suggerito che il ritratto di questo vento, perché la veduta è circondata da alcune teste, va bene, di putti, in genere sono tutti putti che, come tradizionalmente si usava nella cartografia, indicano le direzioni dei punti cardinali, dei punti principali, le direzioni dei venti, come si diceva allora, no? E sono tutti putti, ad eccezione di questo, del vento di Fulturnus, che è posto nella parte destra dell'immagine e che invece è un signore barbuto di una certa età e che si ritiene possa essere, questa immagine possa essere l'autoritratto di Jacopo de Barbari.